Sono a Licata nella piazza Sant'Angelo davanti al santuario del patrono della città. In questa piazza si è esibita Rosa Balistreri, pochi mesi prima poi di morire. Lei è nata a Licata, è cresciuta a Licata, poi si è spostata a Campobello durante la guerra e aveva un ricordo un po' in chiaroscuro della sua città. Viveva il suo rapporto con Licata in maniera molto difficile. L'ultima volta che la intervistai mi disse che era delusissima perché aveva cantato in una piazza al buio, proprio nella piazza Sant'Angelo, e aveva sentito alcune persone molto vicine, ma non sentiva la città vicina, si sentiva estranea. Forse non si sentiva nemmeno amata dalla sua Licata, e invece poi lei ha ottenuto riconoscimenti straordinari in tutto il mondo perché era capace di cantare la difficoltà e tutte le facce incredibili della nostra Sicilia. Mi voto e mi rivoto sospirando, passo le notti interi senza sonno e i bigizi io contemplando li passo di la notte sino a giorno, perché non posso ora